Ma anche la follia deve avere una fine che tutte le bandiere diventino bianche che ogni odio si arrenda alla pace la ruggine marcisca le asce sevolte e che il fuoco torni ad essere giù imboati nel cielo, calda e struggente emozione mentre la mano di un vecchio stringe la mano di un bimbo testimoni all'unisono della stessa meraviglia come una volta per i bimbo C'è un'altra volta per i bimbo e che si può tornare? Perché il vento lo dirà verso tutti con la testa? Noi, i signori del vuoto, siamo tornati e il cielo non basterà. Signore e signori, buon divertimento. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.